Io adesso mi impegnerò in prima persona per far sì che questa situazione, questa tragicità non la passino altre persone, altre famiglie. Era il 1° giugno del 2018 a parlare Cristian Zanatta all'indomani dell'incidente che gli ha portato via per sempre la mamma Natalia Frare, 64 anni, e ferito la figlia Alice, che di anni allora ne aveva 3 e viaggiava in auto con la nonna. Lo schianto tra la Panda della signora ed un SUV sull'incrocio del Baston, e Zanatta, che già allora era presidente del comitato Zona Nord, giurò che da quel giorno mettere in sicurezza quell'incrocio sarebbe stato l'obiettivo della sua vita. Ed oggi, all'inaugurazione della rotonda, Zanatta era sul palco assieme alle autorità. Siamo noi che già da 20 anni come comitato, tra le varie istanze che portiamo avanti per i cittadini della zona nord del comune di Ponzano Veneto, ci siamo sempre spesi per realizzare per mettere in sicurezza questo sito che da sempre è stato luogo di incidenti e purtroppo anche mortali, dove nel 2018 purtroppo è venuta a mancare mia mamma qui, e per fortuna che mia figlia non ha fatto ha avuto la stessa sorte, perché è di macchina assieme. La bambina sta bene ed ha festeggiato poche settimane fa gli 8 anni. Nonna Natalia non c'è più, ma è anche grazie all'impegno di suo figlio che si spera che tragedie come questa non si ripetano più.